Allora, proviamo però a cantare la giù. Allora io chiedo solamente ai giovani che stanno in sala di cantare una parte della canzone che è volare. Siete pronti? Almeno tre cantano solo i giù. Uno, due, tre. Volare! Oh, dina a mano, bravi. Mi sa che il quinto tra l'intero è un'altra cosa, dina a mano. Adesso le ragazze cantano oh, oh, al mio tre. Uno, due, tre. Oh, vai. Allora, io ho detto gli uomini, ho detto le tonde, chi li la stanno in poca a piedi a dentro, non fa una mano a me. Ah, sì, mira tu, mi troppo. Ah, sì, mira tu che cosa può fare. Allora, proviamo di nuovo, al mio tre, sono gli uomini, uno, due, tre. Le donne! A piedi a te! Come si risuona? Vai, vai, vai. Facciamo un ballo a Morandi, no? Penso che ho un sogno così, non ritorni mai più. Ti vincido la pace, le mani di lui. Ab rando a Aufgabe. No, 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 no. Aесть a le que�만 a spell. No, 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 no. No, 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 no. Infinito. come la canta di questo è finito e volando volando e mi sentivo e non volando e non volando e non volando su mentre il mondo che al piano spariva a fontana la giù e la musica non ci suonava dotando tre pezzi e non volando e non volando e non volando